Va bene, comunque. Ciao a tutti ragazzi, bentornati nella nuova puntata di Salotto Siciliano. Oggi abbiamo Alfonso. Ciao a tutti. Ciao. Come ospite, che è un appassionato dei canti popolari di Noto. Puoi presentarti tu direttamente. Allora sì, sono Alfonso Lapire, vi racconto un po' com'è nata questa passione dei canti popolari. È nata molto tempo fa, quando ero ragazzino, insomma, penso 13-14 anni, perché mi piacevano le classiche Ciuri Ciuri e Vittina Grossa, no? Le cantavo perché insomma mi appassionavo. Dopodiché poi ho scoperto che oltre dietro queste canzoni c'era tutto un mondo, no? Che era il mondo agricolo, no? Della Sicilia, insomma anche diciamo ante seconda guerra mondiale praticamente, no? Che poi, perché è stata la seconda guerra mondiale a cambiare tutto quanto. Quindi cioè solo di questo periodo, dopo la seconda guerra mondiale, oppure ci sono canti ancora molto più vecchi? No, allora in realtà sì, no, ci sono canti più antichi, perché praticamente diciamo tutta la nostra storia in generale l'agricoltura soprattutto non ha avuto grandi modifiche fino appunto alla seconda guerra mondiale, no? Si è lavorato in maniera tradizionale e quindi i canti facevano parte del corredo del contadino, no? Certo. Di tutti gli operai in generale, certo. artigiani e così via, e i contadini soprattutto, quindi molti canti erano legati a momenti proprio di lavoro agricolo, molti proprio specifici per alcune operazioni agricole di cui magari parleremo nello specifico. Quindi grazie a questi canti ho scoperto che dietro quindi c'era un mondo intero, quindi mi sono appassionato non solo dei canti popolari ma delle tradizioni popolari in genere, perché ho voluto capire appunto dove nascevano questi canti, in quale contesto, perché dicevano delle parole, perché usavano certi ritmi e così via, e quindi ho scoperto tutto questo mondo. E poi scusami se ti interrompo, certo. La cosa bellissima che poi quando ne parlavamo tempo fa è il fatto di riuscire a incidere questi canti che comunque sono stati tramandati abbastanza, cioè oralmente, e cioè rischiavano di essere dimenticati o comunque mal ricordati, come tutte le cose tramandate oralmente, ed è una cosa bellissima che hai fatto, secondo me. Anche per questo motivo l'album A Faccia Bedda c'è un po' un mix di tutto questo, e credo sia una cosa importantissima anche proprio per la località e per la storia netina a tutti gli effetti. Sì, io allora ci tenevo, No, io volevo dire assolutamente che è una cosa importantissima tramandare le usanze e le tradizioni, come stiamo tentando anche noi di fare grazie a Storia del Val di Noto, che stiamo prendendo il sapere di Vincenzo e lo stiamo lasciando ai posteri, quindi è una cosa bellissima, una cosa... Infatti abbiamo voluto organizzare anche la puntata con Alfonso proprio per questo, perché è sempre storia che ci appartiene e che possiamo registrare e dare al nostro pubblico locale. Sì, allora la mia intenzione è proprio quella, e anche la mia speranza, che di questi canti si appassionassero soprattutto i giovani, no? Perché vabbè, magari gli anziani qualcuno li conosceva ma nemmeno. C'è stato purtroppo un periodo in cui si tendeva, ma fino a tempi recenti, a cancellare completamente quasi la nostra memoria storica, fra cui anche i racconti e i canti popolari. Chi cantava i canti popolari era Oviddano, no? Così via, quindi sì. Per cui facevano schifo. Io a Noto ho avuto grosse difficoltà a trovare qualcuno che mi accompagnasse. Infatti devo dire la verità, i miei compagni di viaggio musicali sono di Avola, di altri posti, ma a Siracusa, così, perché hanno noto il target è per gli agricoltori, ancora non è cambiato? No, in realtà no, ormai è diventato... Sto scherzando. C'erano però dei pregiudizi. C'erano e ci sono ancora, no, dei pregiudizi sul canto popolare, perché chi canta in siciliano è Viddano, no? Questo è più o meno quello che passava. Negli ultimi anni però si è spostato sul napoletano anche qua in Sicilia. Sì, però diciamo, non tutti riescono a cogliere il valore del canto popolare siciliano, e nemmeno della musica etnica, diciamo, musica siciliana d'autore, che in qualche modo ha tentato di svecchiare questi canti. Però diciamo c'è una nicchia di persone, naturalmente è diventata ormai insomma una nicchia invece di musica colta, la musica popolare, no? Per cui è cambiato assolutamente dall'agricoltore invece insomma se ne occupano soprattutto persone perché sono gli appassionati e non quelli che lo fanno per necessità. Sì. Cioè, ovviamente c'è una cultura dietro importantissima siciliana, cioè
poi i pregiudizi sono sempre delle No, cose. insieme alla necessità di salvaguardare, di recuperare anche il nostro dialetto che si sta perdendo, perché purtroppo ormai, non so voi, ma i miei figli già insomma 13 anni, 14 anni sconoscono assolutamente il siciliano e ancora di più per la parlata locale, no? Per cui c'è il rischio veramente che si estingua del tutto la nostra lingua, che ha un valore. Noi ricordiamoci sempre che il siciliano è più antico dell'italiano, nasce dal greco, nasce dal latino, no? E poi dopo è arrivato l'italiano nel 1300, è arrivato dalla scuola siciliana, per cui dovremmo essere fieri del nostro siciliano, soprattutto quello antico era molto elegante, naturalmente parlato e scritto da notai, no? Come Le persone colte. personaggi colte della corte di Federico II, per cui certo era un linguaggio molto elegante, da cui poi insomma è arrivato fino a Dante Alighieri, che poi insomma gli ha dato un ulteriore impulso per Jacopo Talentini, sì, per esempio, perché era proprio tutta una scuola di giuristi, no, della corte di Federico II, che oltre a fare il loro lavoro di burocrati, no, alla corte imperiale, poi si dilettavano a fare anche poesia, no? Per cui scrivevano in lingua siciliana, una lingua molto, molto elegante. E poi naturalmente invece il canto popolare contadino è di tutt'altra cosa, legato molto proprio a quello che facevano, parlano sempre appunto di campagna, di alberi, di semi e così via, però ha sempre una sua dignità, non è mai volgare, tranne in alcuni casi intenzionalmente volgare perché devono provocare qualcuno, ma in genere ha una certa dignità e una certa eleganza. Quindi politicamente corretto sto siciliano, sto scherzando. Sì, devo dire molto eleganti, c'è lo scurrile così via, era utilizzato solo in contesti cioè doveva essere utilizzato. Sì, ma molto poco, in genere anche sempre è molto velato, no? C'è sempre il doppio senso, però sempre abbastanza velato, mai così appunto, mai volgare. Di questo album a faccia bella sono solo pezzi che fanno parte dei canti popolari, non c'è niente di tuo. E allora c'è qualcosa di mio, allora, sono tutti diciamo definibili popolari, e di alcuni ho recuperato musica e parole, di alcuni solamente il testo e la musica l'ho fatta io, quindi diciamo la parte mia soprattutto è la parte musicale e la voce che ci ho messo, insomma questa è la traccia. Vengono, se vogliamo, le fonti sono diverse. Allora, una fonte importante che vorrei che tutti i nuticiani e i ragazzi conoscessero era il nostro Corrado Avolio, no? Che era un farmacista di Noto, che oltre a fare il farmacista era appassionato di canti popolari, raccoglieva e non solo, no? Quindi ha raccolto più di 200 canti popolari, li ha trascritti, però siccome non era musicista ha trascritto solo le parole, perché lui si interessava più della cultura che proprio della lingua in se stessa, infatti lui ha fatto un trattato proprio sul il parlato. Ma in che anno ha fatto questa raccolta? Intorno al 1860. E quindi abbiamo sentito parlare di insomma in biblioteca si trova, è stato anche ristampato ogni tanto, quindi si trova. E qui ci sono tutti questi versi che purtroppo certo senza musica non dicono molto. Io fra questi qua mi hanno colpito solamente un paio di questi brani, e quindi li ho musicati appunto perché li ritenevo interessanti. Quali sono? Quello musicato sono uno, si chiama, l'ho chiamato poi io Nuticiano perché non avevano un titolo, quindi gliel'ho dovuto dare io, che mi ha colpito proprio perché parlava appunto dentro la canzone, se il Lucianazzo arrivasse a Fardino, no? Quindi se il piano alto arrivasse fino al contrada Faldino all'ingresso in Noto, pensa bedda mia che ciano fosse, e se il Liciuma corresse rovino Angida o Nuticiano si facisse, perché praticamente era Nedino era ubriacone. Sì, c'era negli altri paesi si diceva sempre che i nuticiani erano porpettari e ubriaconi, perché Noto era piena di putiero vino, veramente tutti diciamo i lavoratori artigiani così quando finivano di lavorare si ritrovavano nel putiero vino. Tra l'altro la mia bisnonna era una putiara di queste qua, ed era il luogo di ritorno, cioè praticamente vivevano lì tutta la sera, giocavano a carte, mangiavano e così via, erano nei posti il pub, luogo di socializzazione dell'epoca, e si beveva molto.
E ora sono scomparsi. Sono sparite del tutto, sì. Invece Noto era Io mi sto facendo un immaginario di Noto, senza luce elettrica. No, comunque io sono stato in un paesino, si chiama Leonforte. Sì. Ci sono passato perché dovevo andare a Fiumara d'Arte. E in pratica ci sono passato a mezzogiorno da Leonforte e noi cercavamo un posto dove mangiare un panino. Non l'ho trovato completamente perché c'erano i bar aperti e tutti a mezzogiorno a bere spritz e vino bianco senza mangiare a mezzogiorno, e quindi un pochino lo stesso stile. Ma qua però ne c'eravamo purpettare. Purpettare? Sì, purpettare e embriacuna. Infatti se le ciuma corressero vino ancido non diciamo si facesse. E poi nella seconda parte invece mi aveva colpito particolarmente perché c'è questo, insomma, chi scriveva, chi cantava dice sogno di Palermo ma non sogno palermitano, sogno di Catania ma non sogno catanese. Poi dice è stata a Ravola ma non sogno Aurese, abita a Noto ma non sogno nudiciano. E poi dice non sogno turco né manco cristiano e non saccio qual è il lume paese. E grazie alla professoressa Giovanna Fiume, che insegna lettere all'Università di Palermo, lei è rimasta colpita appena ha sentito questa canzone, perché queste erano le parole che pronunciavano gli spergiuri, praticamente i convertiti, no? Che si erano convertiti all'Islam quando venivano processati dalla Santa Inquisizione, praticamente dicevano questo verso: non sogno turco e nemmanco cristiano, no? In questo modo, per non essere condannati, era una specie di escamotage, appunto, per salvarsi la pelle. Quindi quindi i cristiani convertiti era questa i cristiani convertiti, no? Per non essere processati evitare, non essere condannati alla Santa Inquisizione, a Palermo dicevano queste cose qua. E quindi è un pezzo interessante dal punto di vista storico. Credo che lei stia pubblicando qualcosa in merito, infatti poi, insomma, le ho voluto, insomma, che le fornissi i dati esatti della provenienza della canzone, ed è interessante perché quindi un frammento di storia si infila dentro una canzone e lo ritroviamo in un testo di Corrado Volle e poi ridiventa canzone è quasi anche contemporanea, no? Perché oggi non sogno turco nemmanco cristiano, no? È in qualche modo, insomma, un senso di non appartenenza, un senso di non appartenenza che viviamo anche noi in qualche modo, no? Bellissimo. Questa forma, insomma, di cosmopolitismo dell'Ottocento, forse non sappiamo. Quindi anche tanto tempo fa già chi abitava qui non si sentiva appartenente. Evidentemente se c'era qualcuno che cantava sta canzone non si sentiva, insomma, legato al paese, alla regione, e così si sentiva un uomo, insomma, cittadino del mondo, no? Secondo me però questa cosa è una cosa che dà forza a tutti i siciliani, cioè nel senso, noi nasciamo qua in questa bellissima terra e poi ogni volta capita che non ci sentiamo adatti all'ambiente, allora vogliamo sempre un po' trasformare, e secondo me è una bella qualità che abbiamo. Comunque noi cioè, nel caso mio, di base, quello che ho notato anche tra tutte le persone con cui mi sono confrontato, nel caso di Noto, uno Noto impara ad amarla quando incomincia ad abitare fuori. Questo ho notato di Noto. Prima la odiavo, ora che sto fuori a Roma invece ho incominciato a rivalutarla tantissimo. E quindi questo me l'avevi già detto l'altro. Comunque io sono un caso particolare perché io l'ho amata da sempre, insomma, anche da quando ero ragazzo, insomma. Tu sei nudiciano? Sì, no? Sono nudiciano, okay. Sì, sono nato a Noto, ho vissuto a Noto, cresciuto a Noto e sono rimasto anche proprio perché volevo dare il mio contributo qui. È bellissimo, è una cosa bella, cioè scegliere la propria missione qui è una cosa da ammirare in realtà. Soprattutto se capisci quante difficoltà ci sono e non le vivi superficialmente. Sì, perché diciamo, rimanere, vabbè, adesso forse è un po' più facile, ma un po' di anni fa rimanere era una sfida difficile, era molto più facile andarsene che restare. E questo è un bel dilemma: restare e cercare di salvare oppure scappare a Dio. Tuttora io sto tentando di capirlo nella mia vita. E tu te ne sei pentito oppure no? Vabbè, in realtà allora una parentesi lontano ci sarebbe voluto probabilmente per un po' più vicino al microfono. Per una crescita mia personale, probabilmente una parentesi lontana. Anche se ho fatto, diciamo, qualche viaggio interessante che mi ha in qualche modo illuminato
quindi grazie insomma, a un paio di viaggi in particolare, uno in Africa, uno in India, mi hanno aperto un po' la testa, per cui ho capito un po' di cose. E anche io quindi mi sono svincolato dall'essere, mi sono sentito cittadino del mondo. Bellissimo. E un attimo, cioè stiamo un po' sfanando, però sono curioso. Cioè, quando le hai fatte queste esperienze? È tipo volontariato? È stato in Africa? Sì, in Africa sono stato insieme con la diocesi di Noto credo fosse nel 1990. Nel 90? Sì, nel 90, sono passati un po' di anni. Ero insomma, ragazzo, 20 anni, all'epoca io ero in seminario, per questo sono stato lì. E ci siamo stati per un mese circa. E devo dire, è un'esperienza che mi ha cambiato la vita, sia perché appunto ho vissuto insomma da vicino con i miei occhi, le mie mani, le mie gambe, che significava insomma la povertà assoluta, significa non avere nulla e vivere come uomini preistorici, no? Nelle capanne, vivere di quello che offriva la natura attorno. E nello stesso tempo ho proprio questa sensazione, mi ricordo quando ero lì, mi sentivo come in cima a una montagna, da lì guardavo tutto il mondo, no? E da lontano immaginavo Noto, questo posto sperduto piccolissimo, un puntino lontanissimo, e quindi ho dato la giusta dimensione a Noto. Poi quando sono tornato ero felicissimo, però qual è la cosa che più ti è mancata? Però mi è rimasta in realtà diciamo non mi mancava niente. Allora ci sarei rimasto in Africa con piacere, perché era un mondo fantastico, per contatto con la natura, nonostante ci fosse la povertà, però l'aspetto della natura era prevalente, insomma mi piaceva anche la semplicità in cui si viveva, la serenità, senza avere pensieri, senza fretta, era tutto vivendo alla giornata, no? Però insomma poi certo in qualche modo sono tornato. Siamo stati costretti a tornare perché scoppiò la rivoluzione e siamo dovuti scappare. Ma dove eri andato in Africa? Dove? Ex Zaire, oggi siamo Repubblica Popolare del Congo. In Congo. Sì. Va bene, ora chiudiamo la parentesi Africa, che però è interessante. Era interessante. C'è una puntata. E ritorniamo a Noto, e se te la senti già adesso possiamo fare Nuticiano. Nuticiano, e partiamo da Nuticiano, che l'abbiamo un attimo spiegato e introdotto. Sì, incominciamo. Menzo cinque citare no violino e senti bella mia chi sono cano. Menzo cinque tammuran tammurino e senti bella mia chi scrusciufano. A mezzo cinque spade in timpirino e senti bella mia chi tagliufano. Se Lucianazzo arriva a Saffardino, pensa bella mia chi bello ciano, ma se li ciuma corrissi rovino, ancida si facia l'unuticiano, ancida si facia l'unuticiano. Su di Palermo in su palermitano, su di Catania in su New Catanisi, di Sarausa e no Sarausano, su New Rausta e no Austanisi. È stata Raula in sogno a Ulisi, abitando in sogno nuticiano. Non sogno turco né manco cristiano, saccio qual è lume paesi. Non sogno turco né manco cristiano, saccio qual è lume paesi, saccio qual è lume paesi.
Bellissimo che abbiamo spiegato tutti i pezzi della strofa e ci poniamo una sfida, Roberto, la dobbiamo fare, dobbiamo mettere il testo di ogni pezzo che cantiamo. E lo diciamo così almeno non lo tagli, basta il testo lo dobbiamo mettere per forza in descrizione. In descrizione, ovviamente. In descrizione. Se mi mandi il testo poi lo aggiungo. Non so se è reperibile online il testo. Sì, vabbè, ve lo mando io. Sì, ce l'hai scritto. Sì, certo. Sì. Allora, ricominciamo? Sì, possiamo continuare. Ok. Oltre a questo, un altro pezzo secondo me abbastanza interessante è quello sopra i carcerati. Che c'è, al nodo abbiamo un carcere e spiegaci un po' il... Allora, quello dei carcerati è un incrocio che ho fatto, perché praticamente negli anni 70 Antonino Uccello, che sarebbe insomma il fondatore del Museo Uccello di Palassola Grede, oltre a raccogliere oggetti e così via, raccoglieva anche canzoni e racconti, se ne andava in giro per le campagne e così via con un registratore, e quindi ha registrato credo qualcosa come 1200 canzoni che sono depositate all'Accademia di Santa Cecilia, dove c'è un archivio digitale che bisognerebbe andare. Io in qualche modo un po' di lavoro l'ho fatto, però insomma ci vorrebbero degli anni, ci vorrebbe una borsa di studio per fare solo quella per un po' di tempo. E poi fra i canti che ho ascoltato io mi interessò, ne ho trovati due di Antonino Uccello, fra cui uno era un canto di carcerati, non molto elegante però ho preso solamente la prima parte, e invece poi ho trovato un testo sempre di canti carcerati nel libro di Corrado Avolio, e quindi ho fatto questo, ho preso un mix fra la musica registrata negli anni 70 da Antonino Uccello e il testo invece trascritto da Corrado Avolio nell'800, no? Ed è venuta fuori questo canto di carcerati, che si può cantare anche così, insomma, senza chitarra. E tra l'altro, appunto, come si chiama? Deva. I carcerati non avevano chitarra con sì, questo, no, infatti nasce così, senza. Okay. Se volete ve lo faccio dire. La parte allora, il carcerato cantava questo, diceva su carcera scusa, lo carciru rinuoto bello pari, ma c'è dentro lì guai viri, carcero fabbricato i vetri e gisso, e c'è dentro si vivillo tasso. La seconda parte invece, quella tratta da Avolio, che vuol dire tasso? Un tasso è un veleno, lo viene, come si dice, a tassare, no? Cioè, ma mi sta tassando, ma dire, no? Ah, ok. Lo usano anche per esempio in falegnameria i restauratori per ammazzare tutti prendere qualcosa, no? Il tarlo. Ah, ok, i tarli, sì. Si dice tassa. Ora è l'antitarlo, però. L'antitarlo, sì. L'attasso. E quindi la prima parte è di questa qua che ho cantato è registrazione di Antonino Uccello al carcere di Noto. Poi la stessa musica l'ho trasposta appunto col testo di Corrado Avolio, e fa così: su carcerato un forti castello, rintra e di fuori ferro allannato, come su forra assassina e rubeddo, oppuramente in campagna ittato, sempre ninisciro stu castello, non sempre posso stare carcerato, alla nisciu t'arroglio un martello, angunia sarai tu caccia corpato. Ma devo dire che il siciliano utilizzato è molto complicato. Sì, sono dei termini arcaici, e poi è dell'800, quindi
Angunia è l'ingudine, no? Sì. Ma cioè io ho avuto... S'arroghi un martello, quindi Anch'io ho avuto difficoltà a lascia comprendere. stare. s'arroghi è il condizionale oppure futuro o un condizionale di cosa? Aveva una sua logica, ovviamente. S'arroghi un martello. S'arroghi, sì, Se sì. diventerò, sarò, se diventerò, mi trasformerò in un martello, quindi s'arroghi, quindi è un futuro. È rarissima questa forma di futuro siciliana, però Fantastica. esiste. Questa melodia mi ha ricordato anche Munaghedda. Munaghedda che spiegalo tu. Munaghedda che è un classico, vabbè. Tra l'altro la Munaghedda nacque un po' di anni fa con allora alla Catalla l'idea di fare un tour di Noto, no? Con i canti popolari, no? Cosa che poi abbiamo iniziato con la Catalla e che ho continuato poi nel tempo fino a un paio d'anni fa, fino insomma, era pre-Covid, poi ho sospeso adesso un po' per stanchezza, anche se molti mi chiedono di rifarla sta cosa qua. Poi nacque questa idea di fare questo giro dei quartieri popolari e di alcuni monumenti abbinati a Noto. abbinati. Dove sei stato? Qua l'ho fatto, ho avuto anche grande successo. Anche da qua passavo da queste stradine dei Mannarazzi e venivano dietro tipo 200 persone, qualcosa del genere, sembrava una processione, sì. No? Ma c'entrava qualcosa anche le giornate che facevano per i morti? No, lì non ci sono, non ero coinvolto in questa cosa qua. Okay. No, questo l'abbiamo fatto di solito in estate e insomma è una cosa interessante, la gente piace molto, molti me lo chiedono di rifarlo, infatti può essere forse a settembre un giro lo facciamo. Sarebbe una bellissima idea. Se ci sono a Noto molto volentieri ve lo faccio sapere. Documentiamo. Ed è una ninna nanna, se non sbaglio. Allora, nasce quindi da questa cosa la ninna nanna che parla del monastero del Santissimo Salvatore. Figlia bella, tagli a fare Munaghedda, Rosara Vature, unne ci vanno i nobili signori, no? Rosara Vature, che sarebbe il Salvatore. Perché solo a Noto si chiama Rosara Vature, no? E quindi e poi tra l'altro la trascrive Corrado Avolio dicendo che era un canto di Noto. La cantano anche negli altri paesi, per esempio a Scicli ci sono altre versioni e così via, però questo monastero Rosara Vature era qui di Noto. Tra l'altro quella frase appunto Munaghedda, Rosara Vature, unne ci vanno i nobili signore, svela tutto quanto, perché era appunto il Santissimo Salvatore di Noto, era il monastero dove andavano le figlie dei nobili. In realtà andavano sia al Santissimo Salvatore che a Santa Chiara, però il Santissimo Salvatore era quello insomma più importante, anche dalle dimensioni e della bellezza della chiesa si capisce che c'era insomma disponibilità economica, vedete quanto ferro c'era, anche se sono una di fronte all'altra. Sì, erano in competizione, no? Perché alcune famiglie, siccome c'era a Noto una competizione fra le famiglie nobili, la stessa competizione naturalmente veniva riprodotta dai monasteri. Le famiglie di una fazione andavano a Santa Chiara, le famiglie dell'altra fazione andavano al Santissimo Salvatore, no? Per cui, e poi c'era una gara continua fra i due monasteri a colpi di opere d'arte. Infatti sono le chiese più decorate meglio, hanno statue, quadri di un certo rilievo, che praticamente allora l'opera d'arte più importante del Santa Chiara è intanto la chiesa in sé, che ha una decorazione, io ve lo racconto, avevo 14 anni, quindi io adesso ne ho 50, fatevi conto di voi, quando ancora a Noto non c'erano turisti e così via, era una giornata di pioggia, incontro al corso una ragazza tedesca, era una studentessa di architettura che era venuta a Noto solo per vedere la chiesa di Santa Chiara, che era giustamente chiusa all'epoca. Veramente? Non si pensava nemmeno al turismo così via, quindi era chiusa. C'era il cappellano che era padre Caruso all'epoca, però lui ci andava, faceva messa forse una volta al giorno e poi chiudeva la chiesa, e magari era così normale per tutto quanto. E allora questa ragazza piangeva così via, allora l'ho accompagnata da padre Caruso, insomma siamo da padre Caruso, è venuto, insomma gentilmente gli ha aperto la chiesa, gli ha fatto vedere, la ragazza si è messa a piangere perché era venuto col libro che diceva che l'unica chiesa barocca di Noto era quella di Santa Chiara, perché c'era la decorazione è particolare, no? Perché la decorazione, sia la struttura che la decorazione hanno un significato pieno, no? Che è tipico, appunto, hanno una teatralità che le altre chiese di Noto, ma anche nel circondario, non hanno, no? Quindi poi eventualmente vi spiego i dettagli, e quindi allora capì l'importanza di quella chiesa e mi aprì la mente per alcune cose. Però all'interno della chiesa c'è l'opera d'arte più importante, è quel quadro di San Benedetto fatto da Salvatore Loforte,
E tra l'altro era uno che faceva solamente ritratti di personaggi politici, Garibaldi e così via. Non aveva fatto opere religiose. L'unica opera religiosa che ha fatto è proprio il San Benedetto di Noto. Quindi chiaramente le suore l'hanno convinto economicamente, insomma, a fare questo sforzo. E da lì ha vinto Santa Chiara? No. Allora, qua siamo Santa Chiara sì, perché l'ha fatto dopo, perché invece una ventina d'anni prima Santa Chiara siamo appunto lo forte 1824 mi pare. 1807 a Santissimo Salvatore avevano chiamato Giuseppe Velasco, detto Velasquez, che era anche lui il più bravo pittore siciliano, che aveva dipinto a Palermo Sala d'Ercole, la Palazzina Cinese, altre opere importanti. Quindi lo chiamano a Noto, insomma, vuol dire, insomma, lavorava a Palermo, venire a Noto significava un grande sforzo. Uno sforzo, e dipinge appunto le pale degli altari, dei 4 altari del Santissimo Salvatore, che sono in certo rilievo, e un quadro del Redentore, il Cristo con la croce, che viene conservato all'interno del seminario, adesso non so dove sia collocato, che è un'opera importante. Quindi c'era questa competizione continua sia appunto nella costruzione della chiesa, nella decorazione, e poi appunto nelle opere d'arte all'interno, no? Quelle c'hanno la statua del Gaggini, che tra l'altro viene da Noto Antica necessariamente, perché insomma siamo 1500. Anche Gaggini da Palermo, io so, no? Sì, vabbè, poi Gaggini apriamo un capitolo, perché i Gaggini erano una famiglia, sì. Avevano un'industria vera e propria, perché si parla di scuola del Gaggini. In ogni paese della Sicilia c'è almeno una statua, sono 2 o 3. Sì, soprattutto nelle Madonie. Avevano una fabbrica vera e propria, no? Quindi i Gaggini hanno scolpito forse un centinaio di statue di mano propria, ma ce ne sono migliaia fatte appunto dai loro allievi, comunque collaboratori. Infatti quella di Noto dicono che quelle più belle siano proprio pochissime, quelle conservate al museo a Palermo. La Pinacoteca? Su in Nuoto e su a Palermo. No, erano di Palermo e sono a Palermo. La Pinacoteca regionale può essere? Aspetta, come si chiama? Questo non è Palazzo Badellis, sì, il museo di Palazzo Badellis. Sì. Sono conservate là, fatte da Antonello Gaggini. Sono quelle più belle. Molte di queste sono un po' seriali, insomma, non hanno l'eleganza. L'altra statua bella è quella poi del crocifisso, quella di Laurana. Vabbè, capito, state portando su altre strade. Vabbè, abbiamo fatto un'altra parentesi. Perché poi abbiamo qua Andrello da Messina e Laurana, poi dobbiamo parlare. Vabbè. Ci sta. È comunque storia che ci appartiene, ed è giusto che... Vabbè, allora, tornando al Santissimo Salvatore, era appunto il monastero dove appunto andavano le figlie della nobiltà, che versavano una dote cospicua. Io ho letto un documento un po' tardo, diciamo del 1810, all'Archivio di Stato, ed era un contratto che facevano il papà di una ragazza che entrava in monastero con le suore, no? E in cui si impegnava il papà a versare 150 onze, che dovrebbero essere, credo, come non voglio intorno a tipo 100.000 euro di oggi, qualcosa del genere, e venivano date però con delle condizioni: che nel caso in cui la ragazza decidesse di uscire dal monastero prima di fare la professione solenne, prima di diventare suora, i soldi venivano restituiti alla famiglia. Se la ragazza moriva prima di diventare suora, i soldi venivano restituiti alla famiglia. Una volta fatta la professione solenne, invece, in qualsiasi caso, sia che lei se ne pentisse e uscisse dal monastero, sia che morisse, i soldi rimanevano al monastero. Quindi insomma era tutta una questione di moneta. Si spiegano i tantissimi scheletri dentro la chiesa ora. Vabbè, io non ho visti mai scheletri. No, vabbè, idolava molto la chiesa. Sì, a motti, però comunque, diciamo, era questo fatto economico. Invece poi, vabbè, sul Santissimo Salvatore, oltre alla canzoncina, ci sono un paio di racconti, no? Che non li conoscete. Un personaggio di Noto che dovreste riscoprire è il farmacista Coppa, no? Che ha scritto 2 libricini che si chiamano Cosette di storia netina, no? In cui racconta episodi minori della storia di Noto, no? Fra cui parla appunto del monastero del Santissimo Salvatore, e ci ha svelato un modo di dire. Fino a qualche anno fa, se tu incontravi qualcuno a Noto e gli dicevi: "Bare, com'è? Come te la passi?" E se rispondeva: "A casa siamo una sta cascitella di zucchero", no?
E per molti anni queste cose si diceva senza sapere il significato. Il farmacista Coppa in questo libro ci ha svelato Che cos'era? il significato. Praticamente era legato a un fatto accaduto dentro il monastero. E pare che insomma una serva, lui scrive una serva delle suore, però poteva essere forse anche una suora, si incontrava di notte con un amante che in qualche modo insomma si infiltrava nel monastero. La madre badessa pare che scoprì questa tresca amorosa, si appostò e mentre i due insomma erano quasi sul più bello, la madre badessa venne fuori e i due scapparono, uno da un lato uno dall'altro. Il giovanotto andò a nascondersi nelle cucine. Le suore che producevano dolci, era una fabbrica di dolci il sì, perché ci sono anche dei dolci importantissimi che si producono a Natale, mi ricordo. Sì, di facciuna, di mostazzola, che tra l'altro sono citati pure della canzoncina. Allora avevano grandi casse di legno dove mettevano lo zucchero, no? Quindi lo tenevano, quindi c'entrava una persona, quindi lui si va a nascondere dentro la cassa dello zucchero. Ma c'è Badessa apre sta cascia di zucchero e ci fa: e voi che ci fate? Il giovanotto risponde: ma c'è Badessa, siamo una sta cascina di zucchero e ogni tanto ci rugno una leccatella. Ma bellissimo, bellissimo. Ma questo è un modo di dire che dobbiamo usare. Sì, no, infatti è bello. Si usa quando uno diciamo è nei guai, dice: guarda come dava sta siamo una sta cascina di zucchero, che sarebbe una cascina di guai, quindi in poche parole. Okay. Sono nei guai, dice, sì, bellissimo. Ogni tanto ci rugno una leccatella, cerco di risollevarmi con quello che ho a disposizione. Bellissimo. C'erano due storie, l'altra qual è? Aspetta, l'altra qual è? Beh, l'altra in realtà non era molto. Vabbè, possiamo anche non dirla. No, ci sono più di una. Mancano 10 minuti. 10 minuti. Spariamo così. No, è di più perché mi piaceva. Vabbè, voi che sono queste tagliate, non lo so, voi volete voi. Ve le racconto? Sì, raccontacela. E allora ci sono altre due storie in realtà, perché una è quella della finestrella del peccato, praticamente, da cui praticamente c'è una finestrella che guarda dal Santissimo Salvatore, guardava dentro la chiesa di Santa Chiara, e da cui appunto spiavano le suore per vedere come facevano l'altare per le 40 ore per l'adorazione del sacramento, e quindi loro lo facevano sempre peccando. Un'altra cosa invece, quindi peccato leggero, diciamo, veniale. Un altro racconto invece del farmacista Coppa è questo: che quando venne in visita a Noto il re Ferdinando II di Borbone, le suore furono incaricate di preparare il pranzo e avevano pensato di fargli delle uova speciali, quindi per un mese, il mese prima, avevano fatto mangiare alle galline la cannella, così pensavano che le uova avessero quel sapore di cannella. Poi alla fine insomma arrivò il momento, fecero questo pranzo, prepararono queste uova. Quando al pranzo col re aprirono queste uova, si scatenò una puzza tremenda, mostruosa. Erano uova scumate sostanzialmente. E quindi la cannella totalmente insomma aveva fatto effetto al contrario alle galline, insomma non era insomma una transizione così. E non è nato un modo di dire peccato. No, un modo di dire no. Peccato, va bene. Comunque se vuoi possiamo fare una ghedda che la facciamo ascoltare a casa. La facciamo. Sì. Bom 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 bom, figlia bella, tagli affari, monachetta rosa ravaturi, unici vanno i nobili signori, monachetta rosa ravaturi, unici vanno nobili signori. Piccirita che non capia, mi mannaru all'abbadia, conosciti e mustazzola, mi ingannaru sti Mariola. Oimè, come farò, Luzzi tu voglio la tonica no. Oimè, come farò, Monica pazza, io morirò. Ultima strofa.
e mi feci rusa cristana per suonare la campana e virienno luzzito passare lo campanaro volia scippare e virienno luzzito passare lo campanaro volia scippare poi me come farò luzzito voglio la tonica no poi me come farò Monica pazza io morirò pom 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 pom. Con questa canzone devo ricordare la nonna Rosina, che era la nonna di mia moglie, che è quella che mi ha diciamo trasferito tramandato le parole di questa canzone, perché Corrado Voli aveva tramandato solamente le prime due righe, invece la nonna ricordava tutto quanto il testo. È interessante, quindi insomma è arrivato quasi fino ai nostri giorni, adesso insomma non c'è più, qualche anno fa è venuto a mancare, ma quindi pensate, la memoria di questa canzone è arrivata quasi fino ai nostri giorni. Per fortuna, direi. Cioè è arrivata, non quasi, Sì. c'è arrivata. Bellissimo. Adesso tutto. Scendiamo dalla faccia bedda e ci trasportiamo in un altro mondo, che è il nuovo disco di Alfonso. Se vuoi dire cosa ci sarà, come è scritto. Allora, sì, allora, mentre il primo disco a faccia bedda era un lavoro di ricerca appunto di canti popolari, quindi non erano, insomma, c'erano qualche musica mia, ma l'obiettivo era quello appunto di tramandare questi canti popolari che volevo non si perdessero, perché sono un pezzo della nostra storia. Il nuovo disco, che non ha ancora un titolo definitivo, forse si chiamerà Anima e Fuoco, non lo sappiamo, insomma ne stiamo ragionando. Sono invece canzoni mie, insomma un lavoro cantautorale, diciamo, testi e musica quasi tutti miei, tranne qualche sorpresa di cui parleremo. Insomma, mi sono ispirato a qualche altro poeta per alcuni testi, però appunto, insomma, diciamo, questo disco insomma rispecchia quello che sono io, le musiche che ho in testa, quello che sento io, no? Quindi non che la musica popolare, perché il canto popolare mi piace così, però è più quello un lavoro appunto di recupero e di ricerca. Io sono ma gli faccio una domanda: quando tu stai scrivendo, arrangiando qualcosa, c'è qualche aneddoto che ci puoi raccontare di dove ti è venuta l'ispirazione sopra qualche arrangiamento? Cioè, nel senso, se ti ricordi qualche aneddoto particolare attorno a una canzone o cioè una di queste anche che stai facendo. Allora, sono tutte legate a momenti particolari della mia vita, naturalmente, o a fatti, qualcosa che mi ha colpito in particolare. Poi ogni canzone nasce in maniera diversa. Di alcune mi nasce prima una melodia che mi risuona in testa in maniera incessante, e poi sulla melodia scrivo le parole, no? Altre mi vengono, per esempio c'è stata una che mi è venuta quasi istantaneamente, parole e musica contemporaneamente, quasi come se ci fosse qualcuno che me le dettasse. L'ho scritta così e non sono riuscito più a modificarla, perché era giusta così. era così. Qual era questa? Dunque si chiama l'Alzheimer, aspetta, come si chiama? Vabbè, il titolo è ignoto. Si chiama Un sogno lontano. Un sogno lontano. Un sogno lontano, sì, è la canzone che mi è venuta così spontaneamente. L'arco l'ho scritta in 5 minuti, così anche, insomma, carina, abbastanza vivace, così via, parole e musica in 5 minuti, come se appunto ce l'avessi in testa, erano sotto dettatura o qualcosa del genere, particolare. Le altre sono state un po' più, insomma, sofferte, appunto, vengono fuori da riflessioni, da momenti drammatici, qualcosa così, in cui prima è venuto fuori magari qualche parola, poi è venuta fuori la musica e così via. Insomma, non c'è, diciamo,
D'altra parte, io insomma non ho una lunga esperienza cantautoreale. Vabbè, comunque è interessante. Però ogni canzone creativo. nasce in modo diverso. Insomma, non c'è per quanto mi riguarda, poi non so, c'è chi magari ha un metodo più scientifico nel produrre. Certo, assolutamente. La parte creativa è sempre interessante. Sì. Comunque, se ti va, possiamo fare Dai, quale ti piace? No, facciamo scegliere a lui. No, dai, lui che l'ha sentita, vediamo. Forse Infinito è più bella. Infinito, vabbè, Infinito naturalmente si capisce a chi mi sono ispirato, no? Forse si capisce. Roberto, quando sai tutte le cose Infinito. All'infinito. L'infinito di interrogazione. Facciamo salotto parte 1. Infinito di Leopardi. Scusate. L'infinito di Leopardi ho fatto. Mi è capitato perché ero seduto in un punto particolare in cui vedevo Cava Grande, no? E pensavo all'Infinito di Leopardi, e quindi ho fatto una traduzione in siciliano dell'Infinito di Leopardi, e ho trasposto, diciamo, il colle, l'ermocolle di Leopardi, l'ho fatto diventare Uvaddune di Cava Grande, no? Perché dalle nostre parti non abbiamo l'ermocolle, ma abbiamo i Vaddune, no? E quindi è diventato, anziché sempre caro mi fu questo ermocolle, ci torna e ci ritorna sto Uvaddune. Bellissimo. Va bene, allora la sentiamo. Provo a ricordare. Ci torna e ci ritorno a sto Uvadduni che duca non si vire là e suonare. Ci torno e resto qua senza parole. Ci torno e in canto antico mi compari, e sto silenzio non si può contare. Sta pace che ora passa e poi scompaia. Amori, mi perdo a mezzo di sto mare. Infinito mi compari. Il vento ruci passa mezzo ai rami, a vuciro silenzio mezzo alle foglie. Sto tempo eterno che mi fa acquitare, e lì stagioni arreri alle mie spadi, e chi da che è davanti e lì sovampi, e sto silenzio ranni mi confunia. Amori, mi perdo a mezzo di sto mare. Amori, amori, e l'infinito mi compari. Ce la sentiamo di fare anche Itaca? Ve la sentito? Ce la sentiamo di fare anche Itaca? Di chi sta spianna mia? Tu te la devi Io chiedere. cioè per me la possiamo E perché Itaca? Come perché Itaca? Perché dobbiamo fare Itaca? Perché ce l'avevi fatta così molto perché ce l'hai di contrabbando. A uma l'avevamo sentita, era molto bella. Tra l'altro è tutta in italiano, se non sbaglio. Itaca in italiano, sì, ispirata a come si chiama? Una poesia di Constantin
Kavafakis, no? Un poeta greco contemporaneo, insomma adesso credo che è venuto a mancare, Konstantin Kavafakis, che dava una sua interpretazione del viaggio di Ulisse, dice, come viaggio necessario, no? Che deve fare un uomo per giungere alla maturità, soprattutto dopo che avrà affrontato le difficoltà e i mostri che ha dentro la testa, no? Finalmente sarà maturo e potrà essere degno di tornare alla sua donna, a Penelope, no? Che quindi lo apprezzerà proprio perché è stato capace di superare le avversità e i propri demoni, e quindi a questo punto sarà degno di una donna, no? E quindi il viaggio diventa un viaggio necessario in cui mi identifico molto, insomma, anch'io. Anziché spesso, insomma, scansare le difficoltà, prenderle di petto. E tra l'altro mi fa venire in mente una cosa molto bella, a proposito dell'etimologia di queste cose. Eudaimonia, che è la parola felicità in greco, significa proprio buona riuscita del proprio demone. Cioè, a proposito di questo era bello da inserire, come l'etimologia rispecchi tanto il vero significato della parola. Se vuoi possiamo iniziare. Andiamo, e con questa salutiamo le persone. Facciamo una versione un po' più soft. Lungo sia il viaggio, si allunga la via, lenta la nave che mi porta via, forte sia il cuore, il pensiero sarà, grande emozione che mi porterà, parto per Itaca, vedrai, parto per Itaca in cerca di guai, contro le ire di un Dio specializzato in ostacoli, supererò monti e limiti, mostri giganti, le strigoni, ninfe sirene che cantano ancora, ninfe sirene che danzano ora, danzano dentro di me. Mattini d'estate, nuova mercanzia, empori fenici, sogno e magia, nuovo profumo che mi inebrierà, porti sicuri, nuove città, ritorno di Itaca, vedrai, ancora Itaca con tutti i suoi guai, con il favore di un Dio specializzato in miracoli, supererò mostri e limiti, trucchi e congegni elettronici, ninfe sirene che cantano ancora, venti e bufere sulle mie vele soffiano dentro di me. Ritorno ad Itaca, torno e tu vedrai, ritorno ad Itaca, là mi troverai.
Vabbè, salutiamo i nostri ospiti che ci hanno ascoltato. Grazie a voi, grazie a loro. E vi diamo appuntamento ogni domenica alle 14 qua su YouTube. E soprattutto vi devo ascoltare l'album di Alfonso, perché sennò mi ammazzano. Vi lasciamo i contatti di Alfonso, quindi Facebook, Instagram, Spotify, qua giù nella biografia. E vi lasciamo anche i testi in descrizione. Wow. Ciao. Ciao. Grazie.